Un'ottima informazione per la nostra città amata, acqua potabilissima, che schifo, buonissima la bere, esattamente a San Carlo, appena passata la prezzetta per chi non lo sapesse che è rimasta, abbiamo un ottimo affrontamento, l'ho scoperto due giorni fa, qui potete prendere dell'acqua buonissima, a una velocità molto costante diciamo, hanno cambiato il rubinetto da 5 o 6 giorni, guardate come va veloce, una bottiglia da 5 litri è già riempita in pochissimo tempo, finito, non c'è da farla fila, coda, niente, acqua gratis e di buona qualità. Bene, questa era un'informazione utile per la nostra città, sono i signori da Frank Massele, tutto, un saluto non c'è di più, non c'è di più, non c'è di più, non c'è di più. Allora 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 Allora